Buongiorno e ben ritrovati, rieccoci in diretta con la nostra prima edizione. Anche oggi naturalmente in primo piano c'è la cronaca e poi nella seconda parte uno spazio tutto dedicato all'intelligenza artificiale, quelli che possono essere i rischi di questa nuova realtà che anche in modo inconsapevole ormai fa parte delle nostre vite, ma anche quelle che possono essere insomma le opportunità. Ma iniziamo come detto con la cronaca che ci porterà a parlare ancora di furti, e allora è proprio su questo che verte il sondaggio di oggi che vado subito a presentarvi. L'abbiamo parlato anche ieri nel corso dei nostri telegiornali, torna l'incubo ladro, forse non si è mai fermato, e torna con questo l'idea ronde. È giusto? Questo è il quesito al quale vi chiediamo di rispondere. Sì 0422 1626 691, no 0422 1626 690, la chiamata è gratuita. L'esito del sondaggio questa sera nel corso di Ring. Furti, ne parleremo tra poco, però in primo piano ci sono le tragedie sulle nostre strade. Ancora una giovane vittima ieri pomeriggio a Oderzo, una ragazza di 25 anni ha perso la vita dopo essere uscita di strada con l'auto che stava guidando, finita in un fosso pieno d'acqua. Lei è morta sul colpo, gravissimo, in ospedale l'amico che viaggiava al suo fianco. La ragazza originaria di Montebelluna viveva a Crocetta del Montello, una comunità adesso, Crocetta del Montello è il luogo, il comune da cui proviene questa giovane vittima, ed è una comunità scioccata di fronte a questa ennesima giovanissima vittima della strada. Buongiorno a Cristian Arboit, proprio da Crocetta del Montello, insieme alla sindaca. Sì, buongiorno Francesca, a te e a tutti i telespettatori di Antenna 3. Abitava poco distante da qui, mi trovo in municipio a Crocetta del Montello, abitava poco distante Chiara Bortoletto, 25 anni, con la famiglia, un volto molto conosciuto qui in paese. E ieri questa tragedia che l'ha strappata alla comunità, che l'ha strappata alla famiglia e ai sogni di una giovane ragazza. Fra poco mi raggiungerà la sindaca Marianella Tormena, ma prima ripercorriamo il pomeriggio di ieri, l'ennesima tragedia sulle strade della Marca trevigiana. Nessun segno di frenata, l'auto è volata nel canale di scolo con circa 30 cm di acqua, le ruote in su, la giovane intrappolata all'interno della Mazda MX-5 Cabrio, lui in acqua accanto alla vettura, un boato seguito da un silenzio assordante. Il gravissimo incidente è avvenuto in una strada di campagna stretta, nei pressi di una curva, la tragedia. Il primo ad accorrere un trentenne operaio di Oderzo che in bicicletta si stava recando al lavoro. Ho visto l'auto passare, ho sentito la musica che stavano ascoltando, erano allegri, poi in un attimo tutto è finito. È ancora scosso, non riesce nemmeno a parlare e ripercorre quei drammatici momenti. Subito sono accorse altre persone che si sono rese conto che non c'era un minuto da perdere. I giovani dovevano essere tirati fuori perché l'acqua li stava sommergendo. Così hanno fermato un carro attrezzi di passaggio che con un verricello ha agganciato l'auto e l'ha sollevata tanto da permettere ai cittadini di poter tirare fuori i due ragazzi. Una scena straziante, ci racconta con un fil di voce. Lei, ci dice il trentenne, era ancora agganciata alla cintura al posto di guida. L'ho tagliata e l'ho tirata fuori. Il ragazzo invece era stato sbalzato ed era in acqua vicino alla macchina. Sono stati portati sul ciglio del fossato. Poi ancora le parole drammatiche dell'operaio. Ho provato a rianimarla, ma mi sono reso conto che non dava più segni di vita. Poi ho provato con il ragazzo, che poco dopo ha iniziato a tossire. Nel frattempo nel luogo sono arrivati i carabinieri, i vigili del fuoco e l'elicottero del SUEM 118. Il giovane, 23 anni, è stato portato in condizioni gravissime all'ospedale di Treviso. Nulla da fare per la 25enne Chiara Bortoletto, originaria di Montebelluna e residente a Crocetta del Montello. Un'altra, l'ennesima tragedia della strada, e le vittime sono ancora giovani, in una giornata in cui si sono celebrati i funerali di due ragazzi morti in altrettanti sinistri. Saranno i carabinieri ora a ricostruire la dinamica dell'incidente. C'è poco da dire, è stato un inizio da non
vero tragico sulle strade della Marca trevigiana. Ieri appunto una giornata difficilissima, tra l'altro iniziata al Sant'Artemio con un convegno, con una presentazione dove appunto si è parlato di sicurezza stradale. Marianella Tormena, che saluto e ringrazio, è sindaco di Crocetta del Montello, anche consigliere provinciale, quindi conosce anche quello che il Sant'Artemio, la provincia, sta facendo in materia di sicurezza stradale, ma sembra non bastare mai. Resta il fatto, sindaco, che la sua è una comunità sconvolta per questa giovane vita che se ne va. Sì, è indubbiamente una perdita. Io veramente desidero in questo momento porgere il nostro abbraccio, la nostra vicinanza a una famiglia. La comunità è una famiglia, quindi quando c'è male per qualcuno c'è male un po' per tutti, e quindi altro non possiamo che a parole cercare di esprimerlo. Forse l'abbraccio servirebbe di più, ma siamo tutti vicini. Quindi la vicinanza, è chiaro, della comunità lei si recherà dalla famiglia, immagino. Sì, se ci sarà modo e se ci sarà la disponibilità, certo che sì. Siamo in fondo persone che convivono tutto il giorno, perché poi le distanze sono così piccole in un paese e non si può non sentire questi momenti come veramente partecipazione di tutta la comunità, certo che sì. Il commiato, l'abbraccio della comunità è importante, poi c'è l'aspetto, diciamo così, più pratico, più operativo. Dicevamo, sulle strade della Marca si continua a morire. Ieri l'ennesimo progetto sulla sicurezza stradale, gli enti locali sono coinvolti, però appunto sembra non bastare mai. Che cosa serve? Non basterà mai, cioè c'è una parte di incidenti che accade perché ci sono gli sbagli, c'è l'imprevedibilità, e c'è una fetta che succede perché facciamo le scelte sbagliate, perché vogliamo provare fin dove arriviamo, eccetera. Quella fetta secondo me può essere eliminata. La sicurezza nelle strade, anche il mio paese ne soffre in determinati posti da tanto tempo e non si riesce ad intervenire in maniera proficua. È un lavoro continuo, un lavoro costante che viene fatto sia deve essere fatto con i mezzi che abbiamo, ma deve essere fatto sia sul territorio che sulla mente delle persone, sul fatto che tutti noi dobbiamo per primi approcciarci alla strada con tranquillità, in buone condizioni così psicofisiche. Non sempre ci riusciamo, e poi c'è l'errore, c'è lo sbaglio, c'è l'inevitabilità. È una somma di più fattori in realtà. Basterebbe riuscire ad abbassare l'asticella sempre di più, a mio modo di vedere. Grazie davvero, sindaca Tormena. E sul fatto di ieri, sulla tragedia di Col Francui, si indaga per capire cosa possa essere successo. Comunque una fuoriuscita di strada autonoma. Il ragazzo, questo 23enne di Vidor, è in prognosi riservata. Pare ci sia un miglioramento, ma sono ore decisive queste per capire quali saranno poi le conseguenze del sinistro di ieri. Per il momento con Alberto Pivetta è tutto. Francesca, ti restituisco la linea da Crocetta del Montello. Grazie a Cristian Arboet, grazie ad Alberto Pivetta e grazie naturalmente alla sindaca Tormena per questo importante aggiornamento. Cristian lo ha anticipato poco fa, l'incontro ieri in prefettura proprio sugli incidenti stradali, decessi in calo del 10% rispetto all'anno precedente, ma per la gran parte delle vittime è stata fatale, proprio come è accaduto ieri ad Oderzo, una fuoriuscita autonoma. I dati non sono confortanti, abbiamo una leggera diminuzione sugli scontri che hanno portato a decessi, 57 nel 2023, però ricordo che quest'anno si è aperto malissimo. Se il 2023 si è chiuso con un calo della mortalità sulle strade, meno 10%, 57 vittime contro le 63 dell'anno precedente, le prime settimane del 2024 si stanno rivelando drammatiche. La causa principale dei sinistri si conferma la stessa che l'anno scorso ha causato ben 14 vittime. Il maggior numero di incidenti è dovuto alla fuoriuscita autonoma,
che porta a considerare il fatto che la persona ha tenuto un comportamento di guida non conforme al codice della strada o adeguato alle condizioni della viabilità. 2.558 i feriti nel 2023 in strada, over 65 e giovani adulti tra i 25 e i 44 anni, le fasce maggiormente coinvolte. Giugno il mese nero con 9 mortali, il sabato e la domenica i giorni peggiori. In questo quadro il prefetto non usa giri di parole per dare un giudizio su chi abbatte i velox o i cartelli di limite dei 30 all'ora. Credo che scarsa intelligenza, un livello di culturale bassissimo, mancanza di buonsenso, in una parola si dice imbecillità sul vocabolario. Fatto sta che la prefettura sta procedendo alla revisione dei 4 velox autorizzati direttamente dall'ufficio del governo, rispettivamente a Castello di Godego, Volpago, Riese, non appena verrà ripristinato dopo il recente abbattimento, e Roncade in Treviso-Mare. D'altro canto l'alta velocità ha registrato nel 2023 un incremento del 52% delle sanzioni. Vi sono stati più controlli e sostanzialmente danno anche alcune sanzioni in più. Se ci sono agenti sulla strada, se c'è più polizia locale, in qualche modo si riesce a intervenire in tempo reale e dare una risposta. Tra gli strumenti in campo da quest'anno un portale web a uso istituzionale in cui vengono caricati in tempo reale i dati di rilevazione degli incidenti. Di conseguenza andare a individuare punti neri o altre situazioni particolari dove è possibile fare qualcosa. Abbiamo visto che invece il trend è quello di una fuoriuscita autonoma e quindi sappiamo che il problema è il comportamento degli utenti in questo momento e in questo caso possiamo fare ben poco. Dopo averlo inseguito, gli agenti della polizia stradale hanno faticato a far scendere l'autista di un camion che ha imboccato in contromano la tangenziale. L'uomo è stato arrestato e è accaduto a Padova. Contromano a fortissima velocità e ubriaco lungo la tangenziale di Padova. È stato convalidato l'arresto dell'autista di un camion che nella notte tra domenica e lunedì, per sfuggire ad una pattuglia della polizia stradale di Venezia, aveva imboccato Corso Argentina in direzione Abano Terme, Contromano. Nel tentativo di fuga il camionista aveva prima speronato una delle auto di servizio e poi era andato contro un'altra auto in transito con alla guida una donna immediatamente soccorsa da un secondo equipaggio della polizia. Il camionista è stato inseguito e bloccato a Selvazzano Dentro. L'uomo, visibilmente ubriaco, è stato fatto scendere a fatica dal mezzo. Gli sono contestati i reati di resistenza a pubblico ufficiale, fuga e omissione di soccorso, danneggiamento e guida in stato di ebbrezza. Sia i poliziotti che la conducente dell'auto sono ricorsi a cure mediche. Guida con una patente falsa, 26enne denunciato dalla polizia. Obiettivo sicurezza. Raffica di controlli a Montecchio Maggiore da parte della Polizia di Stato. Particolare attenzione alla stazione ferroviaria, ai bar e alle sale gioco. 21 veicoli controllati, 64 persone identificate, di cui 23 straniere e 3 con precedenti. Intanto a Vicenza un equipaggio delle volanti in via D'Annunzio nel quartiere Ferrovieri ha notato un'auto che alla vista della polizia ha rallentato notevolmente. Insospettiti gli agenti hanno dato lo stop alla vettura e hanno controllato i passeggeri. La patente del conducente risultava rilasciata in Romania ed evidenziava visibili difformità degli elementi di sicurezza. Per questo il 26enne pakistano è stato portato in questura e identificato per poi essere denunciato. E a proposito di incidenti stradali, ieri in Veneto, nella Marca, è stato il giorno dell'addio a Timothy e dell'addio a Giovanni, 2 giovanissime vittime di incidenti stradali. Ad Asolo l'ultimo saluto a Timothy Dalbello, morto nell'incidente stradale di Pagnano. Tantissime persone dentro e fuori la chiesa di Sant'Apollinare di Casella d'Asolo per dare l'ultimo saluto al giovane Timothy, coinvolto lo scorso 28 gennaio in un terribile incidente stradale a Pagnano.
Timothy avrebbe compiuto 17 anni il prossimo 8 aprile. Oggi un dolore tanto grande, immenso, direttamente proporzionale a tutto il bene che ha caratterizzato la vita troppo breve di questo ragazzo innamorato delle moto. Il gigante buono, il gigante gentile, come lo chiamavano i suoi compagni, i suoi amici, stretti attorno a mamma Monica e papà Dennis, alle due sorelle Sara e Aurora. Voi avete scritto fuori ciao Timothy. E Timothy, sapete come vi risponde? Arrivederci in cielo. Sulla bara di legno chiaro, fiori colorati, tanto arancione come la moto di Timothy, e poi il casco, i guanti, le chiavi. Un vuoto che pesa come un macigno per tutta la comunità e la famiglia. Ti ricorderemo per sempre come un fratello. Ciao Timothy, grazie da lassù. Ciao Timothy, voglio concludere questa lettera dicendoti una cosa che avevamo dovuto dirti più volte. Ti volevo bene. Il saluto a Timothy a tutto gas, mentre palloncini dorati e colorati sono stati fatti volare in cielo. Chiesa gremita ad Asolo e chiesa gremita a Oderzo, ieri pomeriggio per l'addio a Giovanni Colognese, il 20enne morto a Gorgo al Monticano. C'erano tutti, una comunità attonita, una famiglia sconvolta e i tantissimi amici con i quali aveva condiviso la passione per il calcio. Sulla bara bianca ornata di girasoli, le maglie dell'Inter, sua squadra del cuore, dello Pitergine della Gorgense, dove aveva giocato, e della sua attuale squadra, l'Evolution Team di Chiarano. I ragazzi lo aspettavano proprio per l'allenamento, la sera in cui Giovanni Colognese, 20 anni, si è schiantato contro il Platano a Gorgo al Monticano, morendo 24 ore dopo in ospedale. Nato a Pordenone, da sempre nella Marca con la sua famiglia, prima della cerimonia un messaggio di vicinanza del vescovo di Treviso. Sull'altare Don Pietro, il parroco di Fratta che l'aveva battezzato e che più volte non è riuscito a trattenere la commozione. Quell'acqua che ho versato sulla testa di Giovanni non era un'acqua qualsiasi, ma per volere del Cristo stesso era un'acqua di vita eterna. Per questo, come noi, Giovanni, immerso nella morte del Cristo, ora partecipa alla risurrezione. Tanti ricordi legati a Giovanni, come racconta uno dei suoi amici, Affranti, in una lettera. Ci mancherai tanto, Giorgio, ma siamo davvero felici di ogni attimo che sei riuscito a regalarci, ancora di più per essere riusciti ad aver vissuto ogni secondo al meglio con te. Come se tu già sapessi di doverci dare sempre tutto quello che potevi, perché tu sei così. Anche se non lo vuoi dare a vedere, faresti tutto per le persone che hanno posto nel tuo cuore, nel tuo grande cuore, in cui hai accolto tutti. Adesso saremo noi quelli a portarti per sempre nei nostri, dove continuerai a vivere per sempre insieme a noi. E poi il messaggio finale della sorella. Sei riuscito a creare una cerchia d'amore intorno a te che mai più scomparirà e che ci sta aiutando tanto anche adesso che non ci sei più. Questo fa vedere la bellissima persona che sei. Sei entrato nella nostra vita migliorandone tutti gli aspetti. Hai una luce unica che ti fa brillare gli occhi ed è proprio questa la luce che adesso brilla in cielo, la stella più luminosa di tutte. E poi c'è tutto il fronte della sicurezza stradale, su questo importanti sono tutti i dispositivi per regolamentare la velocità su determinate strade, parliamo degli autovelox, dei rallentatori, dei cartelli, dei limiti a 30 km/h, insomma tutti sistemi che sono finiti nel mirino dei vandali, a partire da Fleximan che finisce nel mirino del sindaco di Campodoro, comune di provincia di Padova, sindaco che sfida Fleximan e sta per installare un innovativo autovelox. Ci racconta tutto in diretta la nostra Valentina Visentini, proprio insieme al primo cittadino Gianfranco Vezzaro. Buongiorno al sindaco e buongiorno a te Valentina.
Sì, buongiorno Francesca, noi siamo a Campodoro, questa è Via Balla, è una strada che sembra una strada di campagna, in realtà qui sì, passano anche molti trattori, ma passano anche tantissime auto perché è una strada di collegamento tra due comuni e molto vicina anche all'autostrada. Fino a pochi minuti fa le auto sfrecciavano a tutta velocità, vedendo la nostra telecamera rallentavano, ma questa insomma è una strada dove si corre molto e tanti non rispettano il limite dei 70 km orari. E fino a poco tempo fa lì c'era un velobox che è stato tra le altre cose colpito da un'auto durante un incidente, quindi è stato eliminato, ma il sindaco Gianfranco Vezzaro, sfidando questo periodo di Fleximan e l'onda lunga dell'emulazione che lo segue, ha deciso di posizionare un nuovo sistema di rilevamento della velocità innovativo. Perché, sindaco, ci spiega di che cosa si tratta? È un velocar. Un velocar, sì, si tratta di uno strumento che funziona in maniera bidirezionale, quindi prende da una parte e anche dall'altra, quindi da chi arriva da Villafranca verso Campodoro e viceversa. È uno strumento che viene installato fisso per il momento qui in Via Balla, ma può essere spostato anche da altre parti. Abbiamo altre vie che hanno queste criticità, sempre una via parallela che da Villafranca viene a Campodoro, e anche nel centro abitato di Campodoro purtroppo abbiamo mezzi che sfrecciano a velocità sostenute. Può essere utilizzato esclusivamente con il presidio della polizia locale, quindi c'è l'obbligo appunto che ci sia una pattuglia dei vigili per attivarlo, e speriamo che questo possa servire per calmare un pochettino la velocità di macchine e camion che passano sempre a velocità molto sostenute. Tra le altre cose, nella strada parallela a questa dove ci troviamo, esattamente qualche settimana fa purtroppo c'è stato un incidente mortale che vi abbiamo raccontato, dove ha perso la vita un 48enne insegnante molto conosciuto in paese, quindi la comunità è stata piuttosto scossa. Purtroppo in queste strade che attraversano i paesi, strade molto lunghe e dritte, è difficile anche trovare delle soluzioni. Ad esempio i dossi sono molto difficili da posizionare, così come i semafori, perché anche questa erano state un'idea. Sì, infatti avevamo pensato in prima battuta di mettere dei dossi, però il problema dei dossi è la rumorosità, e molte volte quando si posizionano poi chi abita vicino ti viene a chiedere di toglierli perché di notte soprattutto fanno un rumore assordante. L'alternativa era quella del semaforo intelligente, però anche questa, una volta che capiscono che poi soprattutto di notte, di sera, capiscono che non c'è un T-Red, passano anche col rosso, e quindi in una strada come questa, che tra l'altro è una strada di campagna, non avrebbe secondo me avuto l'effetto che si voleva ottenere, cioè proprio quello di creare le condizioni perché le macchine rispettassero i limiti di velocità, che in questo caso sono 70 km all'ora. Sindaco, non ha paura di Fleximan o di chi lo vuole emulare? Ma guardi, io sinceramente penso a dati 2023, ai quasi 1500 morti, ai 100.000 feriti sulle strade, penso a tanti genitori che piangono i loro figli, e quindi guardiamo alla vita e cerchiamo di far rispettare le regole. Sappiamo che la velocità purtroppo in alcuni casi ha degli effetti mortali, quasi sempre. L'unico strumento per riuscire in qualche modo a raggiungere l'obiettivo è quella appunto di posizionare un autovelox, non vedo altre possibilità. Allora ringraziamo il sindaco di Campodoro, Gianfranco Vezzaro, e restituisco la linea allo studio. Grazie Valentina e grazie al sindaco Vezzaro. Insomma, Fleximan non fa paura ai primi cittadini che continuano ad andare avanti sulla propria strada per la sicurezza e la prevenzione degli incidenti stradali. Continuiamo con la cronaca, restiamo a Padova. Dopo la denuncia di una tirocinante sono emersi altri episodi di molestie, così dopo l'arresto è stato disposto anche il licenziamento per un infermiere in servizio all'azienda ospedaliera di Padova. Dalla sospensione al licenziamento in tronco è stata applicata la massima sanzione, licenziamento senza preavviso per il 40enne infermiere dell'azienda ospedaliera di Padova, arrestato lo scorso 3 dicembre per violenza sessuale nei confronti di una tirocinante. Il 40enne è stato accusato da una lieve infermiera del 3° anno che durante il suo turno di notte nel reparto di chirurgia generale ha chiamato disperati i genitori raccontando di aver subito un'aggressione sessuale da parte di un infermiere. Il padre della giovane l'ha sostenuta durante la presentazione della denuncia. La tirocinante
tirocinante ha raccontato al magistrato che in un momento di riposo, durante il turno di notte, l'infermiere si è slacciato i pantaloni e con violenza ha cercato di avvicinare la testa della ragazza ai suoi genitali. La giovane è riuscita a scappare e a chiudersi in uno sgabuzzino chiamando al telefono i genitori. L'infermiere durante l'interrogatorio aveva negato, ma per lui erano stati disposti gli arresti domiciliari. Immediatamente era scattata la sospensione, poi il 31 gennaio il licenziamento senza preavviso, a cui è seguita la delibera firmata dal direttore generale dell'azienda ospedaliera Giuseppe Dalben. Durante le indagini è emerso che nei suoi confronti c'era stata un'altra denuncia risalente al 2022, quando un'altra tirocinante aveva raccontato che il quarantenne durante il turno di notte aveva cercato di allungare le mani facendole avanze e battute volgari. Ruba un'auto e poi l'abbandona. Il responsabile è stato individuato grazie ai filmati delle telecamere installate nella carrozzeria dove è avvenuto il furto. Arzignano ruba una macchina parcheggiata all'interno di una carrozzeria. Il ladro riesce a impossessarsi delle chiavi dell'auto di cortesia e a fuggire facendo perdere le proprie tracce. Nella stessa serata la vettura, una Fiat 500, è stata abbandonata a Vicenza, in Viale Retenia, dove viene ritrovata dalla Polizia di Stato con la portiera del conducente aperta e la chiave nel cruscotto. La questura ha restituito l'utilitaria al proprietario. Intanto i carabinieri di Arzignano hanno recuperato i filmati dell'impianto di videosorveglianza della carrozzeria con i fotogrammi salienti del furto. È stato così identificato il responsabile, che aveva agito con volto scoperto. A quasi un mese dal fatto è stato avvistato dai carabinieri a una fermata dell'autobus. Fermato e accompagnato in caserma, è stato denunciato in stato di libertà. Si tratta di un 32enne trevigiano che vive a Montebello Vicentino e che a proprio carico ha precedenti per furti e droga. Pamela Codardini, 35enne di Favaro, è stata uccisa in Messico insieme al compagno. 10 anni fa, sempre in Messico, fu ucciso anche il primo marito con cui aveva aperto un locale. Uccisa brutalmente a colpi d'arma da fuoco in Messico insieme al compagno. Così è morta Pamela Codardini, 35enne originaria di Favaro Veneto, mamma di 2 bambini. L'omicidio è avvenuto il 27 gennaio nello stato di Oaxaca, dove la ragazza viveva da anni. La coppia è stata freddata a colpi d'arma da fuoco nell'attività commerciale che gestivano insieme, specializzata nella vendita di tabacchi. Dalle prime testimonianze sembra che l'obiettivo del comando fosse proprio il compagno, che secondo quanto riportato dai media locali sembra fosse uno dei fedelissimi del capo del cartello Los Medina. I killer l'hanno giustiziato a bruciapelo, poi si sono accorti che nel retro c'era anche Pamela e hanno ucciso anche lei. Un'azione militare rapida e cruenta. La notizia è arrivata ai familiari il giorno seguente. È stato il fratello di lei, Manuel, a rivolgersi all'unità di crisi della Farnesina, che ha confermato la tragica notizia. I figli di Pamela erano stati affidati alla custodia del padre, ex compagno della ragazza. La vita della 35enne era già stata segnata da un fatto cruento avvenuto nel 2013 sempre in Messico. Il suo primo marito, Alex Bertoli, cuoco goriziano di 28 anni, fu brutalmente ucciso. La coppia era andata lì per aprire un locale, La Dolce Vita, come raccontò la mamma di Pamela ai nostri microfoni. Avevano trovato questo locale da gestire e avevano coronato il loro sogno, che è naturalmente svanito. A quel punto la Pamela ha scritto una cosa che penso farebbe riabbrividire chiunque. Lo raggiungo? Allora la mamma, preoccupata per le sorti di Pamela, sperava di riportarla a casa, ma non ci riuscì. Quando arrivo là spero di riuscire a portarli a casa tutti e 2. Sconvolta la comunità di Favaro, che ancora una volta viene colpita da una tragedia. Voglio innanzitutto mandare un messaggio di vicinanza, solidarietà e di condoglianze per quello che possono valere alla famiglia e dire che siamo a disposizione come istituzione qualora avessero bisogno. In Messico bisogna sapere dove mettere i piedi. A dirlo durante la trasmissione del nostro direttore Focus, un imprenditore veneto che ha vissuto e lavorato in quel territorio a lungo. Si è un po' alzata l'asticella, nel senso che prima questi cartelli della droga, che ovviamente sono molto presenti in Messico, non colpivano gli stranieri perché evidentemente era un problema, no? Nel senso che poi allertavi le ambasciate e quindi evidentemente si creavano anche delle ripercussioni a livello stampa internazionale, ma purtroppo invece questo adesso sta accadendo. Va anche detto, direttore, che
Quando si va in giro per il mondo bisogna sapere dove si va e nel paese dove si va dove non si devono mettere i piedi. A parlare è un imprenditore veneto che ha lavorato a lungo in Messico gestendo un'attività turistica e scontrandosi necessariamente con i pregi e i difetti di un territorio in cui evidenzia bisogna sapersi muovere nel modo giusto. Affidarsi alla nostra rete diplomatica e agli uffici preposti in quei paesi per capire dove può essere opportuno fare degli investimenti in modo da essere tutelati. Ma poi ribadisco, soprattutto bisogna avere la lungimiranza di e anche questa ragazza il posto lo conosceva perché da quanto mi pare di capire non era da poco che fosse in Messico, sapere che ci sono dei posti dove, ripeto, in senso figurato non devi mettere il piede. Però il valore della vita in Messico è basso come in molti paesi dell'America Latina, quindi per $50 trovi qualcuno che ti ammazza e quindi se non hai consapevolezza di queste cose diventa difficile. È ritornata a casa la 33enne di Montebelluna scomparsa da giovedì scorso facendo precipitare i familiari in ore d'angoscia. La descrizione della giovane donna era stata diramata dalle forze dell'ordine alle quali la famiglia si era rivolta denunciandole la sparizione visti i lunghi giorni di assenza che avevano fatto temere il peggio. I carabinieri fanno sapere che tutto si è invece risolto con la 33enne rientrata nella sua abitazione. Valentina Boscaro non è pericolosa, in carcere è aiuto cuoca. I legali della giovane in carcere per omicidio presentano istanza in Cassazione contro la sentenza del Tribunale del Riesame che non le aveva ridato i domiciliari. Gli avvocati di Valentina Boscaro, la 32enne padovana in carcere a Verona per l'omicidio del fidanzato Mattia Caruso, stanno preparando ricorsi in Cassazione per la scarcerazione della giovane che potrebbe scontare così la sua condanna a 24 anni ai domiciliari. Dopo che sono state rese note le motivazioni della condanna di primo grado, i legali della giovane puntano a farla ritornare a casa come i 13 mesi che hanno preceduto il suo processo. Non ci sarebbe il pericolo di fuga e secondo i legali la donna non è socialmente pericolosa, tanto che in carcere le è stato assegnato il ruolo di aiuto cuoca e maneggia quotidianamente coltelli, un aspetto questo su cui punta molto la difesa della Boscaro. Valentina Boscaro aveva ucciso Mattia Caruso il 25 settembre del 2022 con una coltellata al petto. Fino alla sentenza di primo grado emessa il 18 ottobre del 2023 era stata ai domiciliari in casa, poi subito dopo la condanna a 24 anni era stato disposto l'immediato trasferimento in carcere a Verona. La Guardia di Finanza di Venezia ha posto agli arresti domiciliari un imprenditore residente in provincia ritenuto responsabile del fallimento di una società che operava nel settore dell'autotrasporto merci. Le indagini hanno consentito di ricostruire le vicende societarie di una prima impresa fallita che sarebbe stata amministrata in maniera occulta dall'uomo che a partire dal 2017 avrebbe distratto dall'azienda numerosi automezzi e oltre 500.000 euro, svuotando i conti correnti aziendali e reimpiegando l'importo in una seconda società sempre di autotrasporti e dalla denominazione simile, senza che ci fossero reali operazioni commerciali tra le due. Gli accertamenti delle Fiamme Gialle avrebbero infatti svelato come almeno dal 2017 la prima società fallita fosse già in dissesto e non potesse operare in quanto priva degli automezzi ormai ceduti e il cui corrispettivo non è stato mai rinvenuto nella contabilità aziendale. L'uomo avrebbe diretto in maniera occulta anche una terza società intestata alla moglie, ancora attiva sempre nel medesimo settore, ma già caratterizzata da debiti tributari non pagati e di un patrimonio netto negativo. Il totale dei debiti tributari mai versati ammonta a circa 1,3 milioni di euro. Sono stati denunciati per i reati di bancarotta in concorso tra loro anche l'amministratore formale e il liquidatore della prima società fallita. Il sindaco di Cadone, che torniamo nel Padovano, minacciato con scritte sul muro e la centralina elettrica manomessa. Sono in corso indagini. Una notte di pazzia, direi più di una ormai, nel senso che questa notte è accaduto appunto queste scritte, questi atti vandalici, hanno staccato addirittura la corrente del municipio e anche quindi il riscaldamento con l'interruzione addirittura del servizio pubblico di questa mattina, con gente che doveva presentarsi qui a fare le carte d'identità e tutti i servizi pubblici necessari, ma 2 notti fa addirittura hanno incendiato con delle plastiche
un compattatore, cassette delle lettere in alcune vie del nostro territorio, insomma atti vandalici veramente molto gravi. Il comune di Cadoneghe e il sindaco Marco Schiesaro nel mirino di atti vandalici e di minacce. L'ultimo episodio è stato scoperto quando i dipendenti comunali sono arrivati in ufficio dopo il fine settimana e hanno trovato l'edificio freddo, senza luce e senza internet. Non riuscendo ad aprirlo, questo cosa ha fatto? Ha spaccato questi due blocchi qua, quindi questo è lo sgancio del comune e lo sgancio del fotovoltaico. Cosa ha fatto? Ha dato un pugno, questa è nuova, è stata appena sostituita, ha dato un pugno qua. Quando tu dai un pugno, vedi, ha provato a... e questo è andato male, invece questo qui gli ha dato un pugno, questo scattando fa saltare tutto l'impianto del comune. Il colpevole è una donna ripresa anche dalle telecamere di videosorveglianza che la immortalano anche quando rivendica il suo gesto imbrattando la sagoma del Leone di San Marco sotto i portici della sede comunale. C'è stata una rivendicazione, ha mandato addirittura un audio dicendo che sono stata io a fare questo, quindi ci sono tanti dubbi. Qui sono degli strascichi di iniziative che abbiamo portato avanti nel corso degli anni sullo sgombero dei campi rom abusivi e anche sull'abbattimento di fabbricati abusivi, e in uno di questi fabbricati dimorava lei insieme ad altre persone non, diciamo, anche clandestine, non regolari. Sono tornata, game over, bisogna chiudere dei conti. Queste le scritte legate allo sgombero di un campo nomadi voluto dal primo cittadino. Questo invece il video ripreso da un residente del rogo di un'isola ecologica in via Leopardi sabato sera. Nella stessa notte sono state incendiate anche delle cassette delle lettere e le foglie davanti ad un bar. Tutto rivendicato in una chat di WhatsApp con un messaggio vocale. Non ho mai avuto paura neanche nei momenti più complessi, bisogna sicuramente stare attenti, però io quello che sostengo è che bisogna aiutare chi sui territori cerca di lavorare e di portare avanti la legalità. Si parla tanto in questi ultimi mesi di educazione all'affettività contro episodi di violenze che vedono protagonisti giovani, giovanissimi. Oggi lezione speciale con la professoressa Vera Slepoi a Venezia, presente anche l'assessore Elena Donazzan che vediamo in compagnia della nostra Anna Maria Parisi. Buongiorno all'assessore, buongiorno a te Anna Maria. Sì, buongiorno anche a te Francesca e ai nostri telespettatori. Dicevi bene, a lezione di educazione all'affettività, e ancora vediamo dal monitor in corso questa lezione dove ci sono protagonisti non soltanto primi cittadini, amministratori, ma anche tanti educatori. Naturalmente siamo ospiti della Regione del Veneto, qui al Palazzo Grandi Stazione non poteva che esserci l'assessore di reparto della Regione del Veneto, Elena Donazzana. Assessore, buongiorno. E un tema molto importante questo nel momento in cui la cronaca ci ricorda come tante bande di minorenni, le famose baby gang, anche l'altro giorno qui a Venezia sono state purtroppo protagoniste di una rapina con coltello ai danni di altri 2 minorenni, e poi bullismo nelle scuole. Purtroppo gli episodi di violenza sessuale, vediamo l'ultimo caso giù in Sicilia, a Catania, con questo gruppo di ragazzini egiziani, e prima di questo episodio un gruppo nutrito di ben 7 ragazzi, anche minorenni italiani, che hanno violentato nello stupro di gruppo una coetanea di Palermo. Insomma, che cosa sta succedendo e quali, assessore, le misure che le famiglie e la scuola possono adottare laddove possibile come prevenzione? Questa domanda è la domanda che ci siamo poste proprio con l'aiuto della professoressa Slepoi, che da tempo sollecita e mi sollecita a trattare il tema dell'affettività, della conoscenza, soprattutto degli strumenti da dare ai docenti, al mondo della scuola in particolare, ma in generale oggi è una giornata di formazione che abbiamo voluto agli amministratori locali. Noi abbiamo ancora la fortuna di vivere in un territorio che ha piccole comunità, e anche nelle grandi città abbiamo la possibilità di provare a conoscere chi è il nostro vicino di casa, chi è il soggetto che concorre alla formazione di questa società. Tante volte, di fronte ai fatti di cronaca come quelli che lei ha citato e che purtroppo sono
accorsi anche alla nostra terra ed è, diciamo, sulla scorta di quei due grandi drammi che abbiamo voluto accelerare. Il tema della formazione e dell'informazione, di che cos'è il problema, almeno di quantificarlo, di capire, non in termini di quantità ma di complessità, che cosa può fare oggi un amministratore, che cosa può fare oggi con il mondo della scuola. L'abbiamo affrontato di recente con la professoressa Lucangeli, l'abbiamo affrontato con il procuratore Cherchi, oggi parliamo di comunità educante, di sentinelle, oggi l'abbiamo dedicata al mondo del territorio, quindi la partecipazione di tanti assessori, al sociale in particolare. Spesso i nostri amministratori sono anche educatori, cioè sono insegnanti che si sono donati alla politica gratuita come quella bella delle amministrazioni comunali, ma che si trovano di fronte a un fatto di cronaca ad essere disorientati. Ancora prima, come riusciamo a prevenire? Quali sono gli elementi che possono diventare degli indicatori? Ecco, oggi abbiamo con Slepoi affrontato questo argomento. C'è una facile soluzione? C'è la consapevolezza, c'è la presa di coscienza, c'è che ciascuno, rappresentante delle istituzioni, io per prima in quanto assessore all'istruzione, devo tenere una posizione. Non è giudicante, è di evidenza del problema, girare il volto dall'altra parte, dire che sono fenomeni isolati, dire che non vi è un problema di consapevolezza, cioè vi è un problema di consapevolezza, non vi è un problema di realizzazione della gravità. Questo è compito delle istituzioni, altrimenti cominciamo ad accettare che la società sia così e sia un fatto ineluttabile. Ecco, è un dibattito anche molto acceso quello che argomenta pure l'intervento dei presenti qui al Palazzo Grandi Stazione di Venezia. Abbiamo sentito come laddove nel suggerimento della professoressa Slepoi affinché anche i primi cittadini intervengano, laddove le forze dell'ordine sono chiamate più volte in aiuto di qualche famiglia. Ecco, abbiamo sentito come anche qualche primo cittadino chiedeva: ma come posso intervenire? Ma è così, perché quando si tratta di problemi mentali si va al TSO che deve firmare il povero sindaco. Quando accade un fatto straordinario si attivano i carabinieri poverini che non sanno che fare. Forse non è il caso di cominciare a prenderlo dall'inizio. Oggi abbiamo parlato molto delle tappe educative, di come si forma la persona, di quali sono i possibili indicatori, l'isolamento sociale, il fatto che ci siano dei comportamenti sbagliati, dare il telefonino in età da molto piccoli, non avere un buon rapporto tra madri e bimbi fin da subito, il distacco. Noi oggi ci interroghiamo molto sui nidi, ma non sarebbe forse il caso, io oggi ne raccolgo questo, che invece dei nidi io in termini di politiche generali non possa fare qualcosa in più perché quella madre non lasci il bambino al nido quando è piccolo, ma invece possa avere strumenti per stare a casa e magari avere aiuti per poter rimanere a vivere l'affettività con proprio figlio. Abbiamo visto che coloro che si sono macchiati di delitti in particolare, ma di comportamenti sbagliati, sono figli di una famiglia in difficoltà. Allora oggi questo lo possiamo vedere, ne possiamo parlare, possiamo affrontarlo come una crescita della comunità tutta? Io penso di sì. In conclusione, Francesca, l'importanza, diceva anche la professoressa Slepoi, dei due genitori per il figlio, i figli, la figlia, e quindi di come i problemi all'interno della coppia non si debbano assolutamente, laddove possibile, riversare nel bambino, nella bambina, nei figli. Sempre cercare di non risolvere i problemi dando il telefonino al figlio perché possa stare buono. Il tema della presenza ma anche del confronto oggi è stato molto ribadito. Il confronto vuol dire ascoltare e capire, non solo diventare amici dei figli in età preadolescenziale, che sono esattamente il problema più grave che noi oggi rileviamo. Le baby gang sono incredibili per l'età. Ci stupiscono, sono giovanissime, ci stupisce che siano le ragazze, eppure oggi ci sono state date le spiegazioni del perché è così. Bene, comprendere è già un passo in avanti per provare ad agire. Francesca, hai domande per l'assessore Donazzano, altrimenti ti restituiamo la linea?
Siete state molto precise e avete approfondito questa tematica così delicata ma così importante. Grazie Anna Maria, grazie naturalmente all'assessore Donazzan. Poi questa sera, grazie Anna Maria, grazie all'assessore. In questa sera nel corso dei nostri telegiornali approfondiremo quelli che sono gli elementi emersi da questo importante incontro, da questa lezione speciale in corso ora a Venezia sull'affettività. Noi ci fermiamo per la pubblicità, poi al rientro parleremo di quelli che sono ancora le polemiche dopo gli scontri anti-Israele a Vicenza di qualche settimana fa, ma poi spazio per parlare di intelligenza artificiale. A tra pochissimo. Ho il piacere di informarvi che gli studenti dell'Istituto Barsanti di Castelfranco Veneto saranno su Antenna 3 per parlare dell'intelligenza artificiale. Insomma, Donald Trump che parla di Antenna 3 e parla insomma di questo spazio che vi ho annunciato. Chiaramente non è l'ex presidente degli Stati Uniti in corsa quest'anno per la Casa Bianca a introdurre l'argomento, ma questo video è frutto dell'intelligenza artificiale ed è frutto del lavoro degli studenti dell'Istituto Barsanti di Castelfranco. Buongiorno al professor Daniele Pauletto. Buongiorno a Luca Pellizzari e Matteo Vidotto, studenti dell'Istituto Barsanti. Grazie per essere con noi. Cerchiamo insieme di fare un po' di chiarezza, perché ormai l'intelligenza artificiale, anche inconsapevolmente, magari non ce ne rendiamo conto, ma quasi quotidianamente è entrata nelle nostre vite, perché magari aprendo un social, aprendo internet, ci troviamo di fronte ad un'immagine che pensiamo essere una figura vera, tra pochissimo ve ne faremo vedere qualcuno, invece è proprio opera dell'intelligenza artificiale. Allora inizierei da questo video, professore, per commentarlo. Come è stato realizzato? È stato utilizzato con un sistema di intelligenza artificiale. Esiste un'intelligenza artificiale che viene chiamata ristretta, che esegue compiti limitati specifici, come ad esempio la tradurre delle parole oppure la guida autonoma. Esiste invece un'intelligenza artificiale che viene chiamata allargata o generativa, che invece svolge compiti molto più allargati, come ad esempio comporre delle poesie o dei testi, vedi ChatGPT, oppure comporre dei disegni, video, immagini, come nel caso che i ragazzi hanno realizzato. Luca, che cosa si intende per intelligenza artificiale? Che cos'è? Spiegata in parole semplici per chi come noi non è un addetto ai lavori. Allora, per intelligenza artificiale si definisce di programmi e di sistemi che sono quindi in grado di eseguire compiti specifici o generali, come la composizione o la generazione di linguaggio naturale. L'obiettivo principale dell'intelligenza artificiale, infatti, è sviluppare macchine che possano emulare, quindi che possano andare a imitare, alcune delle capacità. Sarebbe proprio corretto parlare di intelligenze artificiali al plurale, perché l'intelligenza artificiale può essere vista come un insieme di diverse tecnologie e applicazioni, ognuna con le proprie caratteristiche e specificità. Si parla molto oggi di intelligenza artificiale. Matteo, chiedo a te se è davvero un fenomeno nuovo o se anche in passato esisteva l'intelligenza artificiale ma noi non lo sapevamo. Allora, diciamo che l'intelligenza artificiale non è un fenomeno completamente nuovo, anche se ha appunto conosciuto una rapida evoluzione negli ultimi anni. Infatti si è sentito parlare di ChatGPT. Le sue radici affondano nel passato con diversi tentativi di creare delle macchine che tentavano di imitare il pensiero dell'uomo. Ad esempio nel XVII secolo Pascal creò la calcolatrice pascalina, in grado appunto di eseguire le operazioni aritmetiche. Il termine intelligenza artificiale fu coniato per la prima volta nel 1956, quando alcuni ricercatori discussero sulla possibilità di creare queste macchine che erano in grado di simulare l'intelligenza umana. Il termine intelligenza artificiale, appunto, tuttavia, è relativamente recente.
Allora io devo interrompervi un paio di minuti perché abbiamo la cronaca che torna a chiederci spazio, perché vedo in collegamento il nostro Carlo Inghilleri, perché come vi avevo anticipato i disordini del corteo anti-Israele del 20 gennaio scorso continuano a far discutere. Il centrodestra aveva chiesto al sindaco la revoca degli spazi comunali in cui è ospitato il centro sociale Bocciodromo. Ebbene, poche ore fa l'avvocatura ha espresso parere contrario. Stamattina il centrodestra insorge, la questione diventa una vera e propria bomba politica in Consiglio Comunale. Buongiorno a te Carlo e buongiorno a Francesco Rucco. Sì. Buongiorno a tutti i telespettatori, hai detto benissimo, una vera e propria bomba in Consiglio Comunale. Noi tra l'altro in questo momento ci troviamo proprio nella sala antistante del Consiglio Comunale a Palazzo Trissino, qui a Vicenza, la sede del Comune, e mi trovo con l'ex sindaco, oggi consigliere comunale di centrodestra, Francesco Rucco. Fari accesi su quel 20 gennaio, quando durante il corteo anti-Israele alcuni attivisti antagonisti, come si dice, dei centri sociali deviarono dal percorso concordato con le istituzioni ed entrarono in collisione con le forze dell'ordine. Un episodio tra l'altro senza precedenti qui a Vicenza. Allora il centro sociale Bocciodromo, che si trova in questo momento ospite nella palazzina di proprietà del comune di Vicenza in via Rossi, a quel punto è finito sotto il fuoco incrociato del centrodestra, che ha chiesto al sindaco di centrosinistra Giacomo Possamai di revocare quegli spazi. Francesco Rucco, oggi quegli spazi ancora non sono stati revocati, però il sindaco Giacomo Possamai ha chiesto un parere all'avvocatura civica, all'avvocatura della città di Vicenza. Quindi più che prendere una decisione politica l'ha messa sulla scelta tecnica. Il sindaco non ha avuto il coraggio di prendere veramente le distanze, abbiamo sentito anche le dichiarazioni nell'immediatezza dei fatti rispetto appunto a quanto accaduto il 20 gennaio, ma soprattutto si è trincerato, nascosto dietro un parere legale interno dell'avvocatura comunale, la quale dice sostanzialmente... Diciamo nel servizio che sta per andare in onda, lo spieghiamo, però l'avvocatura lo abbiamo già anticipato tra l'altro nelle premesse, ha detto che non ci sono al momento le condizioni per revocare quegli spazi. Allora tra poco le restituisco la linea, intanto vediamo il servizio. La risposta è no, almeno per il momento. L'avvocatura della città di Vicenza dà il suo parere sull'ipotesi di revoca della palazzina concessa dal comune di Vicenza al centro sociale del Bocciodromo dopo gli scontri del 20 gennaio, quando il corteo anti-Israele, uscendo dal tragitto concordato, entrò in conflitto con le forze dell'ordine. Secondo l'avvocatura, oggi non risulta pervenuta in comune alcuna segnalazione dagli organi di polizia nei confronti di nessuna delle associazioni destinatarie della convenzione. L'avvio del procedimento di revoca dovrebbe invece trovare il suo fondamento in episodi che al momento sono al vaglio delle autorità giudiziarie. Non ci sarebbero dunque elementi per trarre alcuna valutazione ai fini della verifica del rispetto degli obblighi previsti dalla Convenzione. Sarebbe quindi illegittima per eccesso di potere la revoca della concessione della palazzina di Via Rossi, laddove venisse disposta senza elementi formali che dimostrino una violazione dei parametri a fondamento della concessione. Bene, questo è il parere dell'avvocatura civica, un parere che questa mattina da Roma il sindaco Giacomo Possamai ha commentato con questo video che ci ha mandato. Ascoltate le sue parole. L'avevamo detto 2 settimane fa, nei giorni successivi agli scontri in piazza del 20 di gennaio. Le regole devono valere per tutti. Per questo avevamo chiesto all'avvocatura civica di verificare se esistessero gli estremi per revocare la concessione dell'ex Bocciodromo alle 4 associazioni alle quali è stato affidato questo spazio nel febbraio del 2020, ai tempi del sindaco Rucco. L'avvocatura civica ci ha consegnato un parere che dice che al momento non ci sono segnalazioni da parte della questura
cura degli organi giudiziari, degli inquirenti, che colleghino le associazioni che hanno in mano il bocciodromo, che hanno la concessione, con quello che è accaduto in piazza. Pertanto non ravvisa gli estremi per la revoca della concessione. Dice però anche il parere dell'Avvocatura Civica che qualora nelle prossime settimane o nei prossimi mesi dovessero arrivare da parte della questura e di chi sta indagando qualsiasi segnalazione o elemento che vada a toccare gli elementi inseriti nella convenzione e quindi che porti alla revoca, verrà immediatamente riconsiderato e quindi porterebbe alla revoca della concessione. Ecco, ha sentito Francesco Rucco il parere dell'Avvocatura da una parte, dall'altra il commento del sindaco Giacomo Possamai, che non chiude del tutto la porta, dice al momento non ci sono gli elementi per togliere quegli spazi, per revocare quegli spazi del Comune di Vicenza alle associazioni del bocciodromo. Associazioni che però lei dice in realtà sono collegate con i fatti avvenuti il 20 gennaio e con i disordini, però da parte della questura ancora non ci sono degli elementi formali, ufficiali che provano questa connessione. Ma il sindaco dimostra la mancanza di coraggio e la sua inadeguatezza amministrativa, perché è di tutta evidenza, lo hanno visto tutti, che dall'8 gennaio dalla sede del bocciodromo attraverso i canali social venivano pubblicizzate queste manifestazioni, in particolare quella del 20 gennaio, e quindi c'è di fatto un nesso di causalità oggettivo, evidente, obiettivo rispetto a quello che è accaduto il 20 gennaio, con il ferimento, ricordo, di 10 poliziotti, di cui uno particolarmente grave. Quindi da questo punto di vista Possamai non dice la verità, quindi si trincera dietro, si nasconde dietro questo parere legale interno dell'Avvocatura, che sembra più un parere di comodo, giusto per poter tirare avanti, ma allo stesso punto, se vuole, gli facciamo vedere noi documentalmente che ci sono già le condizioni. Mai era accaduto un fatto del genere di tale gravità negli anni scorsi e quindi sono maturate le condizioni per poter revocare la concessione rispetto a chi ha già annunciato per il 13 febbraio una riunione all'interno del bocciodromo che organizzerà nuove manifestazioni come quelle del 20 gennaio. Più di così non vedo cosa si possa fare. Insomma, avete sentito, la questione è destinata ad andare avanti, a essere dibattuta in modo molto forte in Consiglio Comunale. C'è da dire che poi adesso vedremo se dalla questura, dagli atti degli investigatori verranno fuori degli elementi che porteranno a collegare i disordini del 20 gennaio con le associazioni che in questo momento sono ospitate negli spazi comunali di Via Rossi a Vicenza, nell'ex bocciodromo. Direi che se dallo studio non ci sono altre domande, io ringrazio Francesco Rucco e vi restituisco la linea. Lo ringraziamo anche noi, ringraziamo anche te Carlo per questo importante aggiornamento su un fatto che, lo avete detto, continuerà sicuramente a far discutere. Noi invece torniamo a parlare di intelligenza artificiale. Chiedo alla mia regia di mandare in onda il video sulla manipolazione dei volti e poi la commentiamo insieme. Here we do attribute level feature transfer from one image to another according to the copy mask. We are able to interpolate one feature at a time to produce modifications of high quality. Here, different attributes of the face can be modified, like changing the hairstyle. Ci sembra di capire che noi prendiamo il volto di una persona e grazie all'intelligenza artificiale riusciamo a trasformarlo in un'altra persona. E questo è un po' il video che abbiamo visto. Esatto. Infatti nel settore delle immagini sistemi generativi come StyleGAN ad esempio hanno rivoluzionato la generazione di contenuti visivi. Infatti StyleGAN è noto per la sua capacità di generare immagini fotorealistiche e manipolare lo stile delle immagini in modo convincente. Le GAN sono composte da due reti, abbiamo una rete neurale, abbiamo una rete che crea e una rete che invece sceglie.
lavorano insieme per creare in modo foto molto realistiche. Questi progressi hanno applicazioni pratiche in settori come la grafica e il design e la creazione di contenuti visivi, come per film, videogiochi e animazioni. Ci sono però anche degli svantaggi, ovvero ad esempio le gun possono essere difficili da addestrare e possono... Si è bloccato il collegamento, ecco, sì, se vuoi riprendere Luca su quelli che sono in qualche modo insomma gli aspetti negativi, ecco, di questo, l'ultima parte del tuo discorso. Sì, sì, ci sono appunto degli effetti negativi in quanto le gun possono essere difficili da addestrare, quindi a imparare come generare le immagini, modificarle, e quindi con questo possono produrre degli output, delle immagini che non saranno del tutto realistiche. Chiaramente viene da chiedersi i rischi, cioè quali sono i pericoli, perché preoccupa così tanto e perché si parla così tanto ora di intelligenza artificiale, anche perché questa manipolazione dei volti può avere delle conseguenze davvero pericolose se pensiamo a tutto il mondo della rete e dei social. Sì, si entra anche nel settore che poi, non so se c'è il tempo di far vedere anche l'altro video, di deepfake, cioè sulle immagini e video manipolati dove l'intelligenza artificiale crea dei contenuti dell'aspetto realistico utilizzando contenuti, immagini della persona che non ha mai fatto. L'esempio che abbiamo visto nel di Trump è una manipolazione video in questo senso. Questo solleva molte preoccupazioni, infatti delle ricerche mostrano che il 60%, l'Università di Oxford mostra che il 60% delle persone è preoccupata da questi tipi di applicazioni di intelligenza artificiale. In Italia c'è una ricerca dell'Eurispes dove questo scenario preoccupa più persone, siamo al 70%, quindi ci sono degli aspetti di per sé di preoccupazione ma anche degli aspetti positivi del sistema. Lo facciamo vedere anche ai nostri telespettatori questo video deepfake e poi lo commentiamo per capire esattamente che cosa stiamo guardando. Look at this video. Iron Man. You may be shocked when Elon Musk becomes Iron Man. You may see these kinds of videos of celebrities doing unusual tasks on the internet. And maximum time these are not real. All of them are created by AI with deepfake technology. Deepfake is a digitally created or altered video or audio recording that appears strikingly realistic, often depicting individuals saying or doing things they never actually did. In today's video, I'm going to talk about the top 3 deepfake video tools. So, without further ado, let's dive in. Ecco, magari chiedo a Alessandro Granziera, a Renato Capoi e ai miei registi di rimandarlo in onda mentre il professor Paoletto ci spiega che cosa abbiamo visto in questo deepfake, cioè che cosa è successo, che cosa l'intelligenza artificiale ha permesso di realizzare, mentre rivediamo questo video. Prego, professore. Sostanzialmente il video che è stato questo si vedono delle manipolazioni dove da una foto oppure in questo caso di una foto abbiamo un personaggio famoso dove viene elaborata tutta l'immagine, la grafica, quindi si può fare questa persona, si può trasformarla rendendola più vecchia, ringiovanendola oppure facendogli cambiare il sesso, facendo diventare una donna giovane, una donna invecchiata. Quindi crea il problema di capire quando diciamo, l'immagine o il video che viene presentato è reale oppure è stato artefatto. La cosa non è così semplice, quindi occorre anche regolamentare l'intelligenza artificiale. Biden è riuscito negli Stati Uniti a far riconoscere una sorta di bollino rosso da parte delle aziende produttrici di intelligenza artificiale dove viene etichettato o viene dichiarato che quel video è stato artefatto. Però un altro Stato, gli altri paesi hanno detto che tutti si equivalgono e seguono queste linee. Diventerà sempre più importante appunto fare i conti con questo e capire quanto un'immagine è reale o quanto un video è reale o quanto invece è stato manipolato. Ecco, abbiamo parlato di quelli che possono essere i rischi, Luca, cioè i rischi di una gestione, di un utilizzo non corretto dell'intelligenza artificiale, che cosa può comportare?
Allora, ci può essere ad esempio un impatto sociale ed etico, perché potremmo trovare la mancanza di responsabilità delle decisioni automatizzate, oppure un aumento delle disuguaglianze, perché potrebbe appunto portare a un aumento tra il divario di coloro che possono beneficiare delle sue applicazioni e coloro che ne sono esclusi. Infatti l'uso di sistemi automatici con AI come veicoli o droni solleva questioni sulla responsabilità legale in caso di incidenti o comportamenti magari dannosi. Quindi un'assenza di normative e regolamentazioni chiare può favorire un uso irresponsabile dell'intelligenza artificiale. Adesso guardiamo quest'altro video di un influencer, guardiamolo insieme. Matteo, chi era quell'influencer che abbiamo visto? Presentacela. Allora, innanzitutto vorrei dire, un influencer è una persona che ha un significativo seguito online e solitamente lavora sulle piattaforme social media. Effettivamente quell'influencer non esiste, è stata creata appunto dall'intelligenza artificiale, appunto dalla nota società Prada. E questa persona effettivamente non esiste, è una collaborazione appunto con il brand di Prada in cui diciamo possono aver risparmiato molti soldi perché avendo questa persona che in realtà è un'intelligenza artificiale può lavorare 24 ore su 24 e diciamo che il prezzo è effettivamente inferiore. Ecco, abbiamo parlato dei rischi, professore, però immagino se così tanto si parla di intelligenza artificiale, si sta investendo anche sull'intelligenza artificiale, che ci siano anche dei vantaggi di questa nuova frontiera. Sì, ad esempio una delle cose interessanti dell'intelligenza artificiale è l'automatizzazione dei compiti ripetitivi noiosi, quindi l'intelligenza artificiale può migliorare l'efficienza operativa, può migliorare anche il fatto di limitare o ridurre gli errori umani ottimizzando i processi aziendali, può migliorare ad esempio la diagnosi medica e accelerare la ricerca farmaceutica supportando la gestione di dati sanitari oppure migliorare la cura stessa degli pazienti. Può anche prevenire e migliorare la sicurezza nei vari contesti, contribuendo alla maggior sicurezza. Abbiamo visto poi, abbiamo detto anche prima, nei veicoli autonomi, quindi la guida autonoma, ma anche la consegna dei prodotti dei mezzi. Pensiamo all'uso di droni o l'uso di mezzi, quindi velocizzare i trasporti e l'efficienza dei trasporti. Può interferire anche nella scuola, quindi migliorare ad esempio l'insegnamento, proponendo dei percorsi personalizzati adattabili alle singole esigenze individuali degli studenti. Abbiamo visto anche degli anchorman, dei presentatori di telegiornali creati dall'intelligenza artificiale, quindi le faccio l'ultima domanda, professore. C'è il rischio che l'intelligenza artificiale sostituisca la componente umana? È che sostituisca un po' azzardato, nel senso che soprattutto da quando c'è l'aspetto creativo arranca ancora, quindi deve ancora applicarsi, studiare di più l'intelligenza artificiale per superare l'umano. Davvero, grazie perché ci avete aiutato in modo molto semplice però chiaro a capire che cosa è l'intelligenza artificiale e quindi insomma anche a saper come capire se di fronte a noi c'è un'intelligenza artificiale. Ecco, l'ultimissima, questa foto qui che vediamo, questa è una modella, ma anche lei, non so chi mi vuole rispondere, non esiste nella realtà, o meglio esiste nella realtà virtuale. Sì, c'è la tendenza quindi anche a utilizzare soggetti che non esistono e sparare nei vari social, in questo caso Instagram, su Twitter oppure anche su TikTok
tipo. In questo caso abbiamo dei nuovi influencer creati, come diceva prima, che vengono realizzati dall'intelligenza artificiale e che vanno, tra virgolette, ingannare anche gli utenti che inseguono persone che non esistono. Questo insomma è una nuova frontiera, tutti quanti dovremmo in qualche modo abituarci a saperci anche difendere, mettiamolo tra virgolette, da questa nuova frontiera. Grazie davvero al professor Daniele Pauletto, grazie a Luca Pellizzari e grazie a Matteo Vidotti, studenti e docente dell'Istituto Barsanti di Castelfranco, grazie per averci aiutato a capire un po' meglio questa nuova realtà. Grazie a tutti e tre, naturalmente buon lavoro e buone lezioni a voi ragazzi, a presto per aggiornarci con nuove novità e noi ci fermiamo per la pubblicità. Ho fatto anche la rima. Rieccoci in diretta, continua la protesta degli agricoltori in tutta Italia e in Europa, ormai i trattori che sono alle porte di Roma. Ieri in Veneto la manifestazione imponente con un corteo lungo chilometri si è snodata per le strade di Rovigo e del Polesine. Quando vedi una manifestazione del genere vuol dire che c'è da preoccuparsi. Queste sono aziende che si sono indebitate fino all'osso pur di mantenere alta la ruralità delle nostre campagne. Sembravano 200, poi sono diventati 300. Alla fine il passaparola ha portato sulle strade di Rovigo quasi 600 trattori. Non sono arrivati solo dal Polesine, ma anche da tutto il Veneto e oltre, dall'Emilia al Friuli. Nessuna bandiera di associazioni, la manifestazione è partita dal basso, direttamente dagli imprenditori. Hanno rallentato il traffico attorno a Rovigo senza bloccarlo come da accordi con la questura. Hanno riempito di trattori Corso del Popolo, il centro storico, ricevendo la solidarietà dei cittadini che hanno portato caffè e panini agli agricoltori senza lamentarsi per il traffico in tilt. Una manifestazione regionale che è diventata tra le più grandi d'Italia con la promessa che gli imprenditori non si fermeranno. Non ci fermiamo finché non otteniamo quello che vogliamo. Domani credo ci sia una manifestazione a Roma, se ci lasciano entrare, perché a Roma è un po' difficile, però un po' tutta Europa. Si sta muovendo un po' tutta Europa, quindi finché non ci sarà un segnale forte continuiamo. Non so dove ci fermiamo, probabilmente andremo a Roma, perché se il palazzo più alto è a Roma, andremo a Roma a far capire le nostre istanze quali sono. Non ci fermiamo di sicuro, anche perché se ci fermiamo noi siamo finiti, finché non abbiamo qualche risposta. La preoccupazione per il futuro è palpabile. Il Polesine è sinonimo di agricoltura, ma stavolta l'incertezza rischia di vedere centinaia di aziende chiudere per sempre. Avete visto il nostro sondaggio che sta apparendo, che parla, eccolo qui, incubolato, ritorna all'idea ronde, insomma il tema dei furti sempre in primo piano in Veneto, ormai nessuna provincia è diciamo così risparmiata dai furti. Nel fine settimana ha colpito il quartiere San Bortolo, siamo a Vicenza, il consigliere Naclerio chiede che la delega sulla sicurezza detenuta dal sindaco venga affidata ad uno specifico responsabile. Tornano a colpire i ladri anche durante il weekend appena trascorso, questa volta battuto il quartiere San Bortolo. Dopo i ripetuti colpi in via Luino, i malviventi sono entrati nell'appartamento di una giovane coppia in via Polveriera. Dopo aver narcotizzato il cagnolino rimasto solo a casa, i ladri hanno arraffato monili e gioielli, mettendo a soqquadro l'abitazione. Uno scenario che si sta verificando troppo frequentemente in zona, come attesta un residente di via Bedeschi. Anch'egli ha trovato i suoi cani narcotizzati. Nell'arco di 2 anni abbiamo avuto circa 6 tentativi di furto e fortunatamente sono stati tutti quanti, non sono andati tutti a buon fine e purtroppo questa è la situazione in cui ci troviamo. Io penso che una città come Vicenza vada ripresa in mano e ricostruita sulla sicurezza, perché nell'ultimo anno è stato veramente una carneficina. Una situazione che diventa sempre più frequente e intollerabile. Molti premono che la politica si assuma precise responsabilità.
Questa è la quinta segnalazione che ricevo da questa mattina, che riceviamo come gruppo consigliare di Fratelli d'Italia, perché Vicenza sta vivendo un momento catastrofico a nostro avviso. Furti, aggressioni, rapine sono all'ordine del giorno, all'ordine di ogni ora, quindi abbiamo lanciato parecchie volte un allarme alla Giunta di modificare la situazione, la strategia proprio per andare a contrastare questi fenomeni che continuano. L'ex consigliere delegato alla sicurezza nella precedente amministrazione comunale chiede ufficialmente all'attuale Giunta un cambio di passo netto per contrastare più efficacemente la microcriminalità. Una strategia vincente è delegare, la delega alla sicurezza la detiene il sindaco in questo momento, delegare una persona che si dedichi esclusivamente a questa problematica che sta esasperando tutti i cittadini. Noi stiamo incontrando parecchi quartieri, formando una forma di comitati di quartiere proprio per unire la cittadinanza e per evitare tutte queste aggressioni. Nella Marca trevigiana furti quasi quotidiani e così i cittadini tornano a parlare di ronde, che è un po' il tema anche del nostro sondaggio, ma i sindaci sono contrari, dicono avanti con il controllo di vicinato, è meno rischioso. L'importante è che adesso tutti i vicini si diano un po' una mossa, magari di ogni tanto fare una passeggiata, vedere, sentire se c'è qualche novità, qualcuno che magari nota qualcosa di strano, che avvisi qualcuno, che avvisi i carabinieri. Controllo di vicinato sì, ronde no. Predica prudenza il sindaco di Breda di Piave, Cristiano Mosole, di fronte alle parole scosse ed esasperate dell'ennesima famiglia del territorio visitata dai ladri. Io chiedo ai cittadini di non organizzare nessuna ronda, capisco lo stato d'animo, capisco lo spirito, ma a parte che non servirebbero a nulla, anzi chi lo fa si metterebbe in grande pericolo, primo perché può trovare il malintenzionato disposto a qualsiasi cosa, ma poi insomma persone che viaggiano per la strada rischiano effettivamente del proprio anche a livello proprio di incidente stradale, quindi no. Dotarsi di sistemi di sicurezza domestici e naturalmente avvisare chi di dovere in caso di movimenti sospetti. I cittadini, prosegue Mosole, si limitino a questo. Resta il fatto che l'episodio di Saletto segue solo di una decina di giorni l'irruzione di 3 ladri nella proprietà di una famiglia di Via Marche a Pero. Chiaramente c'è una grande rabbia per quello che sta avvenendo e che ci vede impotenti. Rinnovo l'appello alle istituzioni che ci coordinano, che ci guardano dall'alto, quindi Ministero, Prefettura, serve presenza di forze dell'ordine sul territorio, una presenza massiccia. Noi abbiamo attivato sul territorio, ma come molti altri amici sindaci, il controllo di vicinato in alcuni quartieri e vedo che funziona, cioè il fatto di notare delle cose che escono dalla quotidianità delle macchine o delle targhe da segnalare alle forze dell'ordine è importante. Abbiamo incrementato in maniera importante le telecamere e abbiamo visto che questo funziona. Il resto meglio lasciarlo alle forze dell'ordine, ne è convinto anche il sindaco di Spresiano, Marco Della Pietra. È chiaro che il cittadino, essendo esasperato, le pensa tutte. È vero che quanto è stato detto, che poi dopo non ci si trovi davanti a magari a un'arma o a qualcosa e insomma la situazione trascenda, ecco. E di sicurezza se ne parla anche a Noventa Vicentina, dove si è tenuto il comitato ordine e sicurezza con il prefetto di Vicenza. SOS criminalità nell'area berica. La recrudescenza di furti nelle abitazioni ha sollevato paura, tensione. I cittadini chiamano, le istituzioni rispondono e la prefettura porta il comitato per l'ordine e la sicurezza a Noventa Vicentina. C'è ovviamente da lavorare molto con i cittadini perché la collaborazione a tutti i livelli è fondamentale per aumentare il lavoro di sicurezza che è ovviamente sul campo. Un altro passaggio importante è quello di un territorio che va oltre i nostri confini comunali e quindi ho chiesto al prefetto di essere presente anche un incontro nel territorio con gli altri colleghi sindaci dell'area berica. Il sindaco Mattia Veronese si fa portavoce dei cittadini. 2 le zone strategiche da presidiare, quella sanitaria con l'ospedale e quella degli studenti con le scuole. Poi la grande piaga è quella dei furti nelle abitazioni, un problema che si risolve con il presidio del territorio da parte delle forze dell'ordine, ma non solo, c'è bisogno di un patto con i cittadini.
La collaborazione dei cittadini deve essere oltremodo fondamentale. La collaborazione passa attraverso quelli che ormai si stanno diffondendo come controlli di vicinato, ma soprattutto la collaborazione in termini di denunce dei fatti che si verificano, perché quelli sono fondamentali per il proseguo delle attività delle forze territoriali di polizia. La scorsa estate erano emersi casi di mancati versamenti INPS tra i lavoratori del mercato di Piazza delle Erbe nel centro di Padova. Ora il Comune ha deciso di fermare per 5 giorni i banchi coinvolti. Sospesi per 5 giorni 5 banchi del mercato di Piazza delle Erbe a Padova per violazione delle norme sul diritto del lavoro. Dopo l'inchiesta di quest'estate di Finanza, Carabinieri e Direzione Territoriale del Lavoro, che aveva fatto emergere che tra i banchi del mercato ci fossero casi di lavoro nero in cui i titolari non avevano versato i contributi INPS dei dipendenti, ora anche il Comune ha disposto il fermo. Dopo il completamento dell'iter collegato a questo intervento sono stati trasmessi ufficialmente i verbali anche al Comune di Padova, che ha potuto quindi sulla base del proprio regolamento aggiungere una sanzione che è scattata proprio oggi e che prevede la sospensione per 5 giorni di queste attività. Legalità e contrasto al lavoro nero, questo l'impegno di Palazzo Moroni. Applicare con rigore quelle che sono le nostre norme, perché non possiamo tollerare che all'interno dell'area pubblica, ma più in generale nel mercato del lavoro padovano, ci siano dei fenomeni di irregolarità, di illegalità che ovviamente non garantiscono i diritti dei lavoratori e per di più creano anche dei fenomeni di concorrenza sleale tra attività commerciali. Quindi anche il Comune si aggiunge a Carabinieri e Guardia di Finanza, fa la propria parte per mettere uno stop a questo fenomeno di lavoro irregolare che vogliamo non si ripresenti mai più in Piazza delle Erbe. Brasiliani che vogliono diventare italiani. Il carico di lavoro che gli uffici anagrafe di Belluno devono sopportare riguarda moltissimi comuni, ma a sollevare il caso è stato il sindaco di Val di Zoldo. Brasiliani che per comodo chiedono di diventare italiani, con agenzie in Brasile e in Italia che agevolano le pratiche per un prezzo tra i 3 e i 10.000 euro, con anche offerte speciali per una riduzione del prezzo. 3.500 abitanti a Zoldo e 1.750 AIRE, ossia italiani residenti all'estero, che potrebbero a breve diventare più di 2.500. Il caso è esploso dopo la denuncia del primo cittadino. Quanto è gravoso per un comune gestire questa moltitudine di richieste di cittadinanza italiana da parte dei brasiliani? È molto complicato, più di quanto possa sembrare, perché a prescindere dal primo atto di trascrizione, poi del cittadino brasiliano che ottiene anche attraverso il tribunale la cittadinanza, dopo c'è tutta la trafila di pratiche da inserire, perché la persona che entra nei nostri registri, quindi si iscrive poi all'AIRE, noi dobbiamo di questa persona annotare qualsiasi situazione legata appunto alla persona stessa, e poi ne consegue anche la possibilità da parte dei parenti di questa persona di acquisire la cittadinanza italiana e quindi arricchire, tra virgolette, l'ufficio di lavoro per queste persone che qui naturalmente non vengono mai. Molti dei residenti in realtà non conoscono la questione, che riguarda soprattutto l'anagrafe del comune, o non si pongono il problema, che tale non è anche per molti che sono informati e che rinviano tutto a quella che è la legge in materia. Penso che sia un fenomeno più amministrativo che altro. Se i diritti ci sono bisognerebbe rispettarli, naturalmente mettendo a disposizione del comune o di chi deve regolarizzare le posizioni i mezzi necessari. Secondo me bisognerebbe vedere se quelli che poi chiedono la cittadinanza poi effettivamente vengono e vivono l'italianità. È un problema, anche perché poi non vengono qui, quindi abbiamo dei residenti che non sono residenti. Io sono anch'io brasiliano, ho la residenza brasiliana io. E tutti questi brasiliani che come lei lo chiedono di diventare italiani, cosa ne pensa? Pensa che sarebbe anche giusto se vengono a lavorare e fare determinate cose, no? Però per prendere solo la cittadinanza
perché avevano i nonni, non è giusto, insomma, no? Noi chiediamo, nel momento in cui dovesse la politica decidere che questo andazzo è quello giusto, allora che ci vengano riconosciute sia le risorse umane per farvi fronte, e in più anche che venga riconosciuto quel carico di persone in più nei registri AIRE all'interno della popolazione anagrafica residente. Perché questo cambia molto anche la gestione economico-finanziaria del comune, cioè avere 3.000 abitanti o averne 5.500 cambia. Noi siamo in chiusura, prima di salutarvi però vi ricordo il sondaggio di questa sera, eccolo qui, Incubo Ladri torna l'idea ronda, l'abbiamo sentito prima nel servizio precedente, è giusto? Se la vostra risposta è sì, il numero 0422 1626 691, se la risposta è no, il numero è lo 0422 1626 690, la chiamata è gratuita e l'esito del sondaggio questa sera nel corso di Ring in diretta su Antenna 3 a partire dalle 21, ospiti l'onorevole Dimitri Coin della Lega, Cristina Guarda di Europa Verde, Claudio Borgia di Fratelli d'Italia e Andrea Zanoni del Partito Democratico. Siamo in chiusura, vi lascio come sempre le previsioni del tempo e poi il film di oggi, 2 giorni, 1 notte. Grazie ancora e buon proseguimento di giornata. Tremonti, impianti professionali per saldatura e taglio, riparazioni, taratura e calibrazione impianti a Montebelluna. Bentrovati al meteo. Il tempo è ancora stabile, ma l'anticiclone inizia lentamente a cedere. Vediamo insieme il dettaglio di martedì 6 febbraio. Sul Veneto cielo piuttosto nuvoloso, specie in pianura e nelle valli prealpine non mancheranno nebbie, solo localmente si dissolveranno con il passare delle ore, ma in alcune zone saranno persistenti. Temperature stazionarie minime tra 3 e 6 gradi, massime tra 6 e 9 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso avremo molte nubi ovunque, localmente il cielo sarà coperto con foschie a causa di nubi basse che persisteranno per tutto il giorno. Temperature minime tra 5 e 7 gradi, massime sui 7-10 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Sarà invece qui piuttosto soleggiato con nubi in aumento un po' ovunque però in serata. Temperature minime tra 3 e 5 gradi, massime sui 12 all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Tremonti, impianti professionali per saldatura e taglio, riparazioni, taratura e calibrazione impianti a Montebelluna.